Grazie ai compagni della ZZB. Vi porto i saluti dell'ANPI provinciale, e quindi saluto le autorità, le istituzioni, i sindaci, che vedo molto numerosi, e le associazioni combattentistiche d'Arma. Oggi siamo qui per ricordare i fatti storici. Siamo qui a ricordare il brutale rastrellamento della fine di settembre 1944, che mise fine all'esperienza della zona libera del Friuli orientale, primo embrione di vita democratica, una delle più esaltanti ma anche tragiche realizzazioni della resistenza friulana. Qui operò, e l'hanno già detto prima di me, la divisione unificata Osoppo-Garibaldi-Natisone, che liberò e difese nell'estate del 1944 un territorio di circa 70 km quadrati, che comprende i comuni di Attimis, Nimis, Faedis, Lusevera, Taipana, Tarcento e Torreano di Cividale. Osoppo e Garibaldi, due divisioni a testimonianza che la resistenza fu un fenomeno unitario che accolse tutti gli schieramenti democratici. Ci dispiace notare che oggi, proprio a questa commemorazione, che non ha mai cessato di ripetersi ormai da moltissimi anni nella stessa data, manchino proprio gli amici dell'associazione Osoppo, perché dovrebbero testimoniare insieme a noi questo sentimento unitario. L'ANPI è sempre stata unitaria, ha rappresentato, rappresenta e rappresenterà tutti i partigiani. Perciò, anche per gli amici della Osoppo, siamo qui a fare memoria, perché la nostra anima, quella dell'ANPI, è la memoria delle nostre radici, quelle radici unitarie, lo ripeto, che ci portarono la Costituzione e l'unità e un'Italia repubblicana. Fare memoria e coltivarla significa conoscenza storica, ricordo, valorizzazione del passato, capacità di trasformare l'eredità di valori quali pace, democrazia, uguaglianza, solidarietà e dignità che ci provengono dalla Resistenza in un impegno civile e sociale. Noi la chiamiamo memoria attiva, memoria che ci fa capire che è possibile cambiare le situazioni più sfavorevoli attraverso l'unità e la partecipazione. Questo lo capirono le partigiane e i partigiani che 77 anni fa, qui a Faedis, ma anche in tutto il nostro paese, a prezzo anche della loro vita, ci regalarono la Carta Costituzionale. L'idea di memoria attiva è quindi il modo di fare politica dell'ANPI, modo che si concretizza in impegno civile e sociale e che oltre ad essere un diritto è un dovere di cittadinanza. Vedete, troppo spesso in questi ultimi anni stiamo assistendo a un'offensiva revisionistica di legittimazione storica e politica del ventennio che tende a screditare il movimento partigiano e l'intera lotta di liberazione. Dalla propaganda fascista sui social ai tatuaggi inneggianti al nazismo sul corpo di un pugile, dall'intitolazione di una strada a Giorgio Almirante al tentativo di far cambiare il nome a un parco intitolato ai giudici antimafia Falcone e Borsellino, proponendo in sostituzione il nome di Arnaldo Mussolini. L'obiettivo è quello di costruire un'altra narrazione dove i vinti diventano i buoni e i vincitori sono i cattivi. Ancora una volta si tenta di rilegittimizzare il fascismo e condannare il movimento della resistenza. Io credo che ricordare l'esperienza della nostra resistenza sia di ordine primario. Sapere che sono esistiti ribelli, come amavano chiamarsi i partigiani, che hanno detto di no e che hanno scelto di battere una strada impopolare molte volte, difficile e pericolosa, ma giusta, ci aiuta a capire l'oggi. Ci sono infatti momenti della storia in cui si innesca un processo di disgregazione culturale che distrugge la convivenza civile e spalanca le porte di nuovo a conseguenze tragiche, peraltro già vissute, conosciute e magari anche condannate. Mi riferisco a quello che sta accadendo nella nostra Europa, alle spinte nazionalistiche, al sovranismo, al razzismo che fa costruire muri e mettere filo spinato ai confini, al dispotismo, alla violenza, ai diritti calpestati in Polonia e in Ungheria. Non è l'idea di Europa scritta a Ventotene,
da Colorni, Rossi, Spinelli, Eichmann. Non è l'Europa che volevano i nostri partigiani e le nostre partigiane, non è l'Europa dei popoli e della solidarietà. C'è ancora tanto bisogno quindi di essere antifascisti e non dobbiamo aver paura a pronunciare questa parola e attuare un processo culturale volto alla conoscenza della storia. Fatti storici che vanno innanzitutto insegnati ai giovani e nelle scuole. E l'ANPI, grazie al protocollo sottoscritto col MIUR, entra nelle scuole di ogni ordine e grado con progetti innovativi, linguaggi moderni, a insegnare la Resistenza e la Costituzione, con l'obiettivo non solo di far conoscere la storia, ma di far maturare e crescere nelle bambine, nei bambini, nei ragazzi e nelle ragazze il senso civico, l'idea che si è liberi di avere un'opinione, che nessuno può imporre agli altri cosa pensare e soprattutto cosa essere, che le cose non devono andare come sono sempre andate, ma che si può costruire un'alternativa migliore. Ricordiamoci quindi che non è sempre vero che tutto si ripete, ma è sempre meglio sapere da dove si arriva. Viva la Resistenza, viva la Costituzione e la Repubblica Italiana.